Salve a tutti, sono Francesco Totaro. Oggi proveremo a cimentarci con la poesia di Trilussa, La maschera, tra l'altro una delle mie preferite. Partiamo. Vent'anni fa ma mascherai pure io, e ancora degno il grugno di cartone che serviva a nisconne quello mio. Sta da vent'anni sopra un credenzone quella maschera buffa, che è restata sempre con la medesima espressione, sempre con la medesima risata. Una volta gli chiesi, e come fai a conservare lo stesso buon umore pur negli momenti del dolore, pur quando mi trovo fra gli guai? Felice te che non te cambi mai, felice te che vivi senza il cuore. La maschera rispose, e tu che piangi che ci guadagni? Niente. Ci guadagni la gente dirà, povero diavolo, te compatisco, mi dispiace assai, ma in fondo, credi, non gli importa anche amo. Fai invece come a me, con sempre riso, e se devi via la marigonia, copri del viso con la faccia a me. Così la gente non si scoccerà. da allora in poi nascono gli dolori, da dietro una leggia di cartapista, e passo per un celebre egoista che se ne frega dell'umanità.